Ben ascoltate, onnivore fauci di questa foresta pluviale, non solo divorano tutto, ma non ammettono nulla di vano. Non si placano mai, macinando il loro ripudio della sofferenza umana. Molto, molto prima di noi, quelle torride fauci, come un forno fumigante, erano aperte al genocidio. Divorarono due piccole razze gialle e metà di una nera. Nella parola fatta carne di Dio, tutti entrarono in quell'immane stomaco che non fa distinzioni. La foresta non si è convertita, perché quel rumore di conchiglia che romba come il silenzio o come i cori dell'oceano, vestiti di cotta, che accendono alla sua navata, a un incensiere che diffonde nebbia, non è un fruscio di preghiera, ma nulla. Aria mulinante, una fede infestata, cannibale, che mangia gli dèi, che divorò il Caribe ostile a ogni dio, un petalo d'oro dopo l'altro. Poi ha dimenticato. E l'Aruaco, che del suo fossile non lascia la traccia più lieve, una felce da coltivare nella roccia nera, ma solo i gridi rugginosi del cuculo, simile a un rauco guerriero che aduna la sua razza dall'aria vaporante tra questa dorsale di monti e il vago mare, in cui l'esodo perso delle canoe affondò senza traccia. C'è troppo nulla qui.